Ciao a tutti amici di Mattoscacco, eccoci di nuovo qui, eccoci di nuovo pronti per vedere una nuova interessante partita. La partita in questione è stata giocata pochi giorni fa tra due ragazze, tra due giovani ragazze russe. Con il bianco abbiamo Anna Kokuchukova con 2100 punti e con il nero un'altra giocatrice russa di nome Yulia Grigorieva. La partita è iniziata così, quindi una tranquilla apertura italiana dove il nero decide di giocare questa variante con cavallo F6. Chiaramente c'è da dire che questa è una variante molto nota che potrebbe portare a un seguito abbastanza forzato per il bianco qualora il bianco decida di giocare a cavallo G5 con un doppio e immediato attacco su F7. Questo è un tipo di attacco che il giocatore col bianco più esperto contro un giocatore inesperto sempre riesce a trasformare in vittoria. Adesso non è chiaro come difendere F7, in realtà c'è soltanto un seguito, soltanto una strada per il nero. Vi dico che la strada migliore è senz'altro questa qui: chiudere l'alfiere, quindi chiudere questa diagonale, e in caso di cattura in D5 piuttosto che riprendere, altrimenti rientro nella nota variante del fegatello, quindi questo cavallo per F7 è più che giustificato dalla debolezza delle case bianche del nero e del re che si troverà al centro della scacchiera. In questa posizione vi dico che poi il nero deve proseguire in questo modo, cercando di dare la caccia a quest'alfiere che cercherà di posizionarsi nel migliore dei modi all'interno della partita. Adesso mi sono già dilungato, già immagino che qualcuno sia pronto già a scrivere in chat: ok, la partita è appena iniziata e hai già mostrato una variante. Allora, siamo in questa posizione, qui il bianco potrebbe giocare cavallo G5 ma non l'ha effettuata, ha deciso di giocare una linea molto più tranquilla, quindi D3, la cui idea è cercare di aspettare, di capire cosa voglia fare il nero col suo sviluppo per poi provare a impostare un gioco. Alfiere C5 da parte del nero, mossa di sviluppo che chiaramente da lontano guarda anche lui il punto F2. Il punto F2 e il punto F7 sono i primi obiettivi dell'apertura di entrambi i giocatori, che iniziano con E4 e 5. C3 sulla scacchiera, re al sicuro per il nero. Il bianco fa altrettanto, dato che in questa posizione entrambi i re sono stati messi al sicuro, non resta altro che cercare di conquistare il centro. Portare un pedone al centro per il nero rende la posizione del nero molto più dinamica. Ad esempio in questa posizione D5, che è la mossa giocata in partita, dà al nero senz'altro un maggiore controllo al centro. Scusate, il nero è stato in grado di fare D5 perché il bianco ha impiegato una mossa di troppo con un pedone, quindi il bianco ha giocato questa C3 che ha permesso poi alla lunga al nero di fare D5. Il cavallo del nero è lì nella migliore condizione possibile, al centro della scacchiera, pronto a girare e a saltare sul lato di donna. Sul lato di re comunque il cavallo in D5 sta senz'altro bene. Torre 1 giocata, cioè un attacco immediato, quel pedone centrale attaccato due volte, e alfiere G4 si può intuire che è la migliore risposta, sicuramente la migliore risposta per il nero, perché anche la mossa è più attiva. Il nero deve completare lo sviluppo, bene, mette un alfiere su questa diagonale inchiodando quel cavallo bianco. La partita prosegue, cavallo D2, cercando dunque di svincolare la donna per avere un controgioco sulle case bianche, ad esempio donna B3 facendo pressione su D5, oppure la donna che potrebbe anche saltare in A4 guardando da lontano l'alfiere in G4 potrebbe essere un'altra idea. La partita prosegue, quindi cavallo B6, voglio prendere questo alfiere, quindi voglio cercare di avere la coppia degli alfieri, aprire il centro, e per il bianco potrebbe essere un gran problema qualora il nero riesca a prendere questo alfiere. Per quale motivo? Perché il pedone D risulterebbe diventare subito, immediatamente, un pedone molto debole, perché in questo momento è un pedone in una casa debole, quindi una casa in cui un giocatore non può più controllarla con i pedoni. Questo pedone D3 è senz'altro un pedone debole. Alfiere va in B5, abbiamo detto che non si può permettere all'avversario di cambiare quell'alfiere, e a questo punto una mossa molto bella perché sembra una mossa strana, perché qui è vero che il bianco vuole rovinare la struttura pedonale all'avversario, ma il nero si disinteressa. Il nero gioca una mossa attiva come alfiere D6. Cosa potrebbe accadere in caso di cattura? Alfiere per C6 è nell'aria, è vero che qui il bianco ha rovinato la struttura pedonale avversaria, però attenzione perché il nero si prepara ad avere un forte gioco, magari attraverso la spinta del pedone F e di conseguenza la spinta del pedone E. Dobbiamo anche dare uno sguardo che quando faremo F5 c'è il solito piano della torre che va sulla sesta e da lì si sposta
nelle colonne di fronte al re bianco. La partita dunque continua dopo alfiere T6 A4 per cercare di prendere spazio e dar fastidio ai cavalli del nero. E qui vi propongo un quiz tattico dinamico in cui il bianco gioca F5, scusate, il nero gioca F5, ma il bianco riesce subito a prendere l'iniziativa. L'iniziativa del bianco è sulle case bianche attraverso questa sequenza. Io gioco a 5, attacco il cavallo si sposterà, e gioco a 6, attacco un pedone non difeso che ha un ruolo importantissimo perché difende il cavallo in C6. Quindi in questa posizione il bianco guadagnerà del materiale. Allora, dopo A5, che sta minacciando la tattica, A6 potrebbe essere una risposta, oppure anche A5. Tra le due probabilmente A5 è un po' meglio perché impedisce che il bianco possa spingere con B4 a prendere spazio. La partita prosegue, quindi A5 sulla scacchiera, cambio in C6, mossa molto impegnativa perché abbiamo detto che la coppia degli alfieri aiuterà il gioco del nero. H3 giocata, l'alfiere si sposta mantenendo ovvi problemi sulla diagonale, quindi chiudendo col cavallo, e a questo punto è il momento di prendere spazio. F5, tutti i pezzi del nero sono già pronti per attaccare, quindi F5 appena giocata, la cui idea in caso di cattura in D6 potrebbe essere pedone prende D6. La struttura pedonale è migliorata, i pezzi del nero sono abbastanza comodi, diciamo non ci sono debolezze, il nero mantiene sempre il suo solito piano di portare la torre sulla colonna di fronte al re bianco e poi poco a poco probabilmente coordinarla anche con altri pezzi. Quindi su F5 questa cattura in D6 ovviamente non andrà giocata. Cavallo G3. Se intendi migliorare la comprensione del tuo gioco, allora vienici a trovare all'interno dell'Accademia di Matto Scacco. E qui una mossa particolare perché questo alfiere sembra essere costretto ad andare in E8. Lo metto in E8 perché se lo mettessi qui, chiaramente questo alfiere gioca su una diagonale chiusa, e se lo mettessi in E8 magari ho l'idea di riportarlo in D7 per poi attaccare. In realtà la mossa è obbligata perché appena sposto questo alfiere che aveva il ruolo di inchiodare il cavallo che attaccava il pedone centrale, appena sposto l'alfiere il mio avversario mi cattura il pedone e per quanto abbia calcolato bene poi alla fine mi sono perso un pedone centrale, quindi attenzione. Alfiere per F3 giocata, donna D7 e le intenzioni del nero sono cercare di progredire attraverso la spinta del pedone E o del pedone F. Cavallo F1, torre 8 e donna D1. Questa qui è la posizione raggiunta in partita. Notiamo che questa torre in A1 non è ancora pronta per entrare in partita, così come questa alfiere in C1 un po'. Non è ancora chiaro come il bianco possa cercare di svilupparlo. Torre F6, cavallo D2 e a questo punto E4 per cercare di prendere l'iniziativa. Qualcuno dirà, beh, E4 se io lo catturo che succede? Perché questo pedone è controllato 3 volte. In realtà tatticamente difeso, perché se io catturassi il bianco riprende, però la tattica è nell'aria e la tattica vincente sarà questa: torre per cavallo, torre per torre, e alfiere H2 mette al nudo il fatto che la donna PH non è difesa da nessuno. Quindi alfiere H2 scacco, il nero guadagna materiale. E allora, dopo E4, il nero ha preso più spazio. Donna scacco, ottima intermedia, il re si sposta, la cattura in E4 era lì nell'aria, effettivamente è andata così. E adesso vediamo come si riesce a prendere l'iniziativa. In questa posizione il nero ha perso un pedone, però aveva un'idea. La sua idea era veicolare i suoi pezzi sull'attacco contro F2. E adesso ha 2 pezzi che attaccano, non esiste un modo per il bianco per difenderlo, perché chiaramente non abbiamo a disposizione né un torre 2 né un torre F4, e allora il cambio di torri è obbligato e cavallo F3 potrebbe sembrare la mossa decisiva. Siamo un po' costretti probabilmente a fare un cavallo F3 per continuare, ma la confutazione, e qui vi rimando magari alla vostra analisi, potrebbe essere torre per cavallo. Torre per cavallo, vi dico che poi qui in questo momento il nero ha una posizione vinta. Magari provate ad analizzarla voi stessi da qui. Quali sono le idee di attacco per il nero e come il nero potrà cercare di vincere questa posizione. Quindi torre per F3 poteva essere la minaccia. Donna D1 è il momento di portare un difensore indietro. Torre per F2, mossa furba perché si sta minacciando torre per cavallo, scacco di scoperta,
e come ben sappiamo gli scacchi di scoperta sono gli scacchi più terribili da difendere. Donna G6 minaccia matto, e Donna G4 unico modo per difendere, ma Donna D3 ripropone ovvie minacce. Da notare il dettaglio di questo cavallo che lì da B6 fortunosamente, ma in realtà nel gioco degli scacchi non esiste la fortuna, è tutta una questione di armonia e di coordinare bene i pezzi. Il cavallo da lontano ottiene l'ingresso in C8, quindi non ci sono temi di matto sull'ultima traversa, perché tutte le case della traversa sono sotto controllo. B4 sulla scacchiera, adesso è il momento di chiuderla. Torre F1, scacco. Se re H2, alfiere D6 è già molto forte. E su questa seguirebbe una nuova tattica. Ci sono più modi per chiuderla, ma il più spettacolare probabilmente è questo. Alfiere per pedone, donna per scacco. Il re ha il ruolo spiacevole di dover difendere anche la donna, e quando si sposta la torre lo insegue. Cattura la torre, donna per, vittoria sulla scacchiera. Dopo torre F1 la partita è continuata così: cavallo per torre, donna per scacco, il re si sposta, e dopo alfiere G1 il bianco ha deciso di arrendersi per ovvie ragioni. Se re G3, donna F2 matto, e se re H1, qui c'è il tipico matto coordinando alfiere donna contro il avversario, così scacco, il re si sposta e matto in G1. Ok, notevole partita da parte del nero, che si è disinteressato della sua struttura pedonale per attaccare. Ok, la vediamo rapidamente, quindi questa qui è l'apertura giocata, e questa C3 diciamo che poi il bianco non è stato in grado di giustificarla, perché solitamente faccio C3 perché poi voglio fare D4 immediata, ma il nero è stato più veloce di lui nel cercare di conquistare il centro. Torre 1 attacco un pedone, alfiere G4 una mossa molto attiva di sviluppo per difendere, e cavallo D2 per sottrarsi da questo tema dell'inchiodatura, in modo da poter svincolare la donna per svolgere altri ruoli e cercare altre strategie. Cavallo B6, il nero abbiamo detto che vuole prendere la coppia degli alfieri. Alfiere B5, alfiere D6, e a questo punto A4 con una minaccia tattica che è quella di spingere il pedone fino ad A6 per poi continuare l'attacco. A5 sulla scacchiera, cattura in C6, riprendo, H3, e a questo punto è vero che il nero si ritrova con un alfiere fortissimo lungo la diagonale che punta la donna bianca, ma il bianco nel frattempo vuole cercare di scacciare quest'alfiere avversario. Quindi la partita andata in questo modo, e adesso è il momento di coordinare al meglio i propri pezzi. Il nero vuole cercare di prendere spazio attraverso la spinta del pedone E e del pedone F. Quindi torre E8 vuole fare questo, ed effettivamente nel giro di poche mosse arriva a questa spinta in E4, che tatticamente è possibile per via del fatto che alla fine le due donne si guarderanno e c'è un tema tattico con alfiere H2 scacco. La partita è continuata in questo modo, cattura in E4, ed adesso è tardi perché arriva l'attacco su C5 con alfiere C5 su F2, che alla fine è risolutivo. La partita è continuata in questo modo, e dopo qualche mossa arriva torre F1 che obbliga il bianco alla cattura, e dopo donna F1, re H2, alfiere G1 porta il bianco alla sconfitta. Ok, spero che questa partita vi sia piaciuta. Come sempre nella descrizione del video trovate maggiori informazioni sulla stessa, e vi rimando anche al solito link di chess dove trovate il database con tutte queste partite analizzate nei miei video. Appuntamento alla prossima! E ora, per continuare, che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!